E' vero Che ne sanno loro della violenza Chiusa dentro quattro matrimoni Dove chi ama paga e chi non ama ci ripensa E ne sanno loro della sfinge Visto otto anni con te ridevi ridevi Ma mi hanno detto che a volte ridere è come fingere Mettevi in macchina le tue canzoni arabe Sonnavi poi mi raccontavi vecchie favole Correvi nel deserto con lo zaino in vita Ma non serve correre se oltre i soldi non è più fiato né felicità C'è qualcosa che non capisco Come fare un tuffo nel Mar Rosso L'ho dimenticato troppo presto Ma ricordo bene quando mi dicessi il resto Persino una vita incasinata Se ci pensi a me L'ho complicata Ripetevi sempre la stessa telefonata Maledetta questa vostra gioventù bruciata Tutti per lì Tutti per lì Grazie Beh diciamo che ti sei emozionata Verso la fine è venuta fuori un po' Masturata, elegante, precisa, dolce Sì ma mi stai rubando tutte le parole che volevo dire io Sì sì Ma scusami ma tu che origini hai? Nel Marocco Sono appena tornato da Marrakesh e non ho sentito nessun marocchino col tuo accento Stranissimo Lo so Grazie Ti ho sponcherato comunque ho visto che eri Mi piacciono le persone che non si pongono un limite Le persone che sono pronte ad andare contro qualsiasi cosa per raggiungere il proprio sogno E tu mi sembri proprio una di quelle persone Grazie Grande Non voglio dirti altro che hanno detto tutte loro ma ti dico veramente brava Grazie Doppiamo Va bene Vai Chi è che tocca? Ma qua ci perdiamo in un bicchier d'acqua raga È sempre così il giro È sempre lo stesso Allora vado vado Io per dar fastidio a tuo padre ti dico sì Io ti dico assolutamente sì Grande Grazie Per me sì Beh io ti dico che ci vediamo ai bootcamp Grazie mille Ciao Saluta tuo papà Lo farò grazie Ciao sono Alessandro Iscrivetevi al canale YouTube Non so più come dirvelo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie.